intitolato queste note appunto sul libro di Carla, Il viaggio della farfalla. Nei libri, nei saggi che leggo, scrivo o commento, attribuisco dall'adolescenza all'attuale maturità un'attenzione rilevante e approfondita a quelle tecniche, a quelle frasi, quelle citazioni o aforismi sulla poesia e letteratura, sulla prosa d'arte o sull'indagine di pensiero, collocati nelle prime pagine del volume, in veste di guida, di invito a un profigore anche di piacere, di conoscenza e di sopravvedire. L'opera di Carla Staffieri si apre così: dedico la nuova silloge a me stessa, divenuta farfalla dopo la metamorfosi. La farfalla esercita un fascino intenso l'immaginario umano. Nella sfera dell'Olimpo classico, la bellissima fanciulla dalle ali di libellule di nome Psiche si investisce di amore e Eros. Forse era un serpente sacro, quello che trafissi con la mia lancia ai tempi in cui lasciavo Sidone, e del quale seminai i denti, semi mai visti nel suolo. Se gli dei si preoccupano di vendicarlo con un'ira spietata, possa io stesso protendere il serpente su un lungo ventre. Infatti, mentre parla, lentamente assume la fisonomia strisciante di un rettile. Ma Armonia non si fa travolgere di sperato destino e supplica gli dei, persuase e persuasive, di assumere sembianze comuni all'amato. Per amore vuol diventare anche lei serpente. Ti cerco con il piede, ad intrecciare radici nella terra e crescere come talea sul ramo legnoso, che non ci attacchi malattie o ci trovi più forti, perché sorprenda il sol corpo vecchiezza. Tempo non è più dosare e nemmeno più se ne ha. Ti cerco e tu trovami per fermare un po' il tempo, per sfidarlo e sorprenderci complici ancora, di sogni, di viaggi lontani, di tempi al futuro, perché per tutto ciò c'è un'opportunità ancora, per la nostra eterna lotta con la vita. Ogni giorno che, e di nuovo trascino i miei piedi, li porto con le gambe con pesantezza, mentre queste quattro pareti assistono al teatro della quotidianità. Ogni giorno che mi regala crogiole speme, stende veli di malinconia, contro cieli terzi e cinguettii di vita. Tolgo mio malgrado il girasole dal vaso, che ormai è a capo chino, rassegnato al divenire degli eventi, il mio fiore preferito per colore e solarità. Lottare per un senso d'amore che spesso rischia di precipitare. Ci salviamo appesi alla canapa, con dentro l'anima su quelle rocce. E come alpinisti in cordata dovremmo tirarci su a vicenda, che una bava di vento, una raffica, ci trovino sempre forti e sicuri. Ogni giorno che, con i suoi movimenti di luce o bui, d'arrampicato o di discesa, ci offre il modo di vivere appieno, ogni istante, come fosse tutto il tempo.